L'anno stava finendo. Era sera e c'era un freddo di male cristiani. Una povera picciridda gli vaenno scausa sopra nivi pisciate da città. Aveva un paio di pantofole, ma ci stavano larghi. Spatti, a meschina ne aveva perduta una mentre ci attraversava strada e un caruso tosto ce la gramignò dicendo che ci aggiuvava per fare anaca a bambola di sosoro. La piccita tenia un vecchio faddale e una gran quantità d'accenni per venire silli. Sarà che ognuno era pigliato di fatte so e do ciafugo di feste, fatto sta che pede non c'era nudo. A così, meschinedda, non avevamo buscato manco un sotto. Mi saddao lato da strada stava accufulata sopra i sodde nocchia senza manco occhi per piangere. Pur stanca morta e ingridutizza do freddo, non aveva core mi sarò cuglia pa casa, perché suo pace, vedendola tornare a mano vacanti, la visse cafuddata di corpa. I mani erano un ghiaccio e ci chiamava Barbarotto. Ca speranza di farsi una picca di calori, scicò un accenno muro e l'addumò. Un fuciceddo che brillò ci fece pare la carusa d'essere assettata davanti a una gran stufa. Ma ne pede cominciavano a quadiarsi. Ma la vampicedda ha vita corta e la stufa scomparì, un videre svidere. Scicò una su pospero sopra il muro e un fare fuoco vitte una tavola bella gonzata con tante belle cose da mangiare. Ton piatto c'era un'oca arrostuta. O piatto ci spuntarono l'ali e se ne volò ritto sopra da tavola. E dava a lampatedda, convinta che il bello mangiare stava aspettando. Ma con sciudersi dell'accenni, l'unica cosa che s'ammusciò davanti fu un muro, bianco e freddo. Ostenata, addumò un terzo posporo e subito si trovò assettata sotto un albero di Natale, tutto parato. Tanti e tanti cannili sparluccicavano e tante immagini farfalliavano attorno all'abeti. Giusto tempo di sarimano e l'accenne s'astutò. Tutti i cannili pigliarono a chianare auto in cielo e a necuzza dell'accenne se ne addunò che erano solamente stidi. Una di questi fece una scia di luci. Era una stida cadenti. Fu tanto che pensieri accennò a nonna, che ci parlava sempre di stidi. Ah, quant'era buona nonna. Peccato però che non c'era più. Quando sciocò ancora una accennento muro, comparì una gran luce e fu allora che la piccerida vitti alla nonna, che bucca il riso, duci e gentili come sempre. Nonna, fece Carusa. Gli occhi ci lucivano di pianto. Portami cottia. Quando l'accenne s'astuta, io lo saccio che tu non sei più doco. Te ne scompare come a stufa, l'oca, i cose da mangiare e l'arboro di Natale. E per fare restare a figura di sua nonna, principiò a scicare un pospero appresso all'altro. Mai a nonna aveva stato così bella come a un momento. A vecchiaredda pigliò a nipote in te braccia e tutti e due, portate da una gran luce, volarono auti, a così auti che non c'era più fame, non c'era più freddo e manco scanto.